Circostanze favorevoli alle tragedie erano sicuramente le feste. Se poi le azioni di tanti piccoli diavoli si sviluppavano nell'ambito di mura domestiche, la tragedia assumeva la caratteristica familiare. In aggiunta, se l'evento lesivo, per i grandi, si manifestava durante la commemorazione della nascita del bimbo per eccellenza, Gesù, allora si poteva parlare di tragedia familiare natalizia, quella che si verificò appunto nel 1973. Natale con i tuoi e Pasqua con chi vuoi. Un proverbio di non facile applicazione per i bambini della Rustos Family. Era sicuramente più adeguato, se non fai bravo, a Natale che vanno ospitale. La loro era una numerosa e numerata famiglia verticisticamente organizzata. Alla base della famiglia c'erano i ricciotti, 21 cugini, un gradino più su i capofamiglia, 7 fratelli. La famiglia Falanga operava nella zona di Calzadante, grazie a zio Gennaro, noto commerciante di francobolli, e marito di Titina, una delle 5 sorelle di Don Antonio. Le altre 4 avevano tutte contratto matrimonio, stando vita. Zia Rita, la famiglia Punturello, di chiara matrice sicula, zia Carmela, coinquilina del nonno, alla famiglia Condè, in pianta stabile al centro storico, zia Maria alla famiglia Savino, la cui zona di competenza era il quartiere Pignasecca, e zia Anna alla famiglia di Via del Vallo. Scalando di un gradino più in alto delle figlie femmine c'erano i maschi. Zio Gianni, il minore della famiglia Russo 2, la più nobile, che risiedeva nell'indiscusso quartiere Gomero. Ad un gradino dal vertice la famiglia Russo 1, quella di Don Antonio. Era ad un gradino dalla cupola, per 2 chiari motivi. Perché la maggiore dei figli, perché era il maggiore dei figli, e perché il suo figlio maschio era l'unico tra i nipoti ad avere nome e cognome del nonno, Vincenzo Russo. Il vertice dell'organizzazione, la cupola, era rappresentato da una sola persona, l'incontrastato capostipite, il nonno. Quando si esprimeva non era concesso contraddirlo, era la mente organizzativa ed amministrativa di tutte le famiglie, sempre. A Natale ospitava la discendenza nella sua casa al centro storico di Napoli, in cambio dell'ospitalità, acqua, luce, gas e danni all'appartamento. Impartiva ordine ai capofamiglia relativamente a quali e quanti viveri si abbisognava per la cristiana festa. Le quantità erano equamente distribuite, tenuto conto non soltanto della propria, ma anche dell'esigenza di altre famiglie del piccolo meno abbienti. I capofamiglia giuravano ogni volta che quello era l'ultimo Natale insieme, e puntualmente non era mai così. Non avevano le caratteristiche a forma di stella per ribellarsi. Terminato il Natale, il capo dei capi, seguito da un paio di addomesticati capifamiglia, distribuiva gli avanzi ai poveri, guadagnandosi stima e simpatie del rione. La parte superiore degli armati traboccava di rococò e mostaccioli, e la stanza in cui zio Carlo cucinava si trasformava in una cantina. Cessi natalizi in ogni angolo. Il nonno era seriamente un uomo di rispetto. Il giorno di Natale, 36 persone in una casa di appena 3 stanze, seppur grande come quella degli edifici dell'epoca, in aggiunta un'interminabile processione di amici. In alcune circostanze l'intero appartamento era riconducibile a un vagone della metro alle 8 del mattino e risultava difficile anche respirare. Vincenzo era felice e ritrovava i cugini che solitamente non frequentava. Ogni volta era un'impresa tenerli a bada. Escogitavano piani per rubare dall'albero le forme di cioccolato. Il nonno detestava quell'atteggiamento, ritenendolo un affronto. Doveva essere lui ad elargirli dopo il cenone, secondo una rituale e mistica processione con in testa il maggiore dei nipoti ed in coda il più piccolo. Talvolta quelle forme di cioccolato non bastavano, qualcuna era già bella indigerita. E puntualmente il caos. Chi riceveva il soldatino pretendeva la barchetta, altri preferivano la stella al cuore, i maschi preferivano quelle donate alle donne e le donne quelle donate ai maschi, per il solo gusto di rompere i maroni. Necessitavano ore di mediazione sostenute dagli interventi dei capofamiglia, i quali, avendo premura di giocare a carte oppressi da un padre di matrice mussoliniana, non sopportavano perdere tempo per zittire gli adolescenti lamenti. Impartivano ordini alle donne, costrette ad obbedire, in quanto nella gerarchia familiare non contavano nemmeno il cazzo. Finiva sempre che le mogli dei boss intervenivano fisicamente in quella disputa, prelevando dal salone i propri picciotti, così ognuno riceveva una buona dose di sculaccioni. Natale su tutti poi, e beh, l'Oscar non tossica niente.
inciuci, i picciotti a partorire idee gloriose. L'unico posto dove potevano soggiornare i demoni era la camera da letto di zia Carmela. Al picciotto maggiore, Enzo, tifoso del Milan, veniva ogni volta affidata la responsabilità dell'intera colonia. Partorì un'idea formidabile, ritenuta valida dai grandi affinché fossero impegnati in qualche gioco che non avesse rotto i coglioni ai capofamiglia. Ruppero altro. Recuperò alcuni quotidiani, convinse zia Carmela a procurargli del nastro adesivo ed in breve tempo costruì una palla. Chiusero a chiave la camera da letto ideale